Salve amici bentornati nel canale ricette fai da te. Ho denti giallogni perché fumo e l'incisivo centrale sopra è piuttosto nero perché è devitalizzato. Ho dimenticato le ricette della nonna? Come lei coltivo la salvia da tantissimo tempo ma la uso soprattutto in cucina. Non mi ricordavo più il dentifricio della nonna. Carissimi amici andiamo a farlo. Prendo una manciata di foglie di salvia. Le lavo, rilavo, risciacquo, scolo o le lascio asciugare con un nostro finaccio da cucina in cotone. Poi le metto in un mortaio e le trito finemente oppure per semplificarmi la vita le trito con un frullatore. Vado a conservare le foglie di salvia trittate in un vasetto ben sterilizzato prima. Metto mezzo cucchiaino di foglie tritate di salvia in un contenitore o in un piattino e aggiungo due gocce di limone. Mescolo accuratamente. Verso il composto sullo spazzolino e mi lavo i denti. Unico inconveniente è il lavandino dopo. Tutto sporco, dovrò risciacquarlo. Ma noto subito un miglioramento ai miei denti. Allora mi invento. Prendo una foglia di salvia, la metto direttamente sui denti e strofino con le dita. Il giorno seguente faccio di nuovo l'operazione e guardate i miei denti. Il terzo giorno, olla, ci siamo quasi. E dopo una settimana ecco i miei denti. Sono tornata nuovamente a sorridere. E non c'è niente di migliore. Sono felicissima. Vi consiglio di provarci, amici, perché il risultato è davvero eccellente. Grazie a tutti per aver guardato il video. Ciao, alla prossima!